Il 2 ottobre sono stati presentati i primi 2 documentari sul futuro della fisica prodotti dal Nature Publishing Group. Sono i primi di una serie di 5 in programma sull'isola di Second Nature e sono stati girati quest'anno in occasione dell'incontro Giovani ricercatori Nobel organizzato l'estate scorsa dalla Commissione europea. Si è parlato di materia oscura, energia oscura, del Large Hadron Collider, dello spazio-tempo e dei computer quantistici. Tutti i filmati sono disponibili per iTunes e sul sito nature.com.